Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous parler du ne expletif en français. Che cos'è il ne expletif? Allora, si tratta di una particella diciamo di finta negazione, se vogliamo chiamarla così, che si usa anche in italiano in certi contesti, ormai però forse è un po' letteraria come forma o poco usata, diciamo viene quasi naturale ometterla. In francese in certi contesti va ancora utilizzata, anche se in realtà nella lingua parlata tende anch'essa a scomparire. Ecco, insomma, bisogna cercare però di vedere di cosa si tratta per non confonderci quando si legge magari un testo di letteratura o un testo appunto di registro formale. In francese il ne expletif è usato in proposizioni subordinate con verbi di dubbio o di timore nella proposizione principale. Quindi qua bisogna sempre ricordarsi l'analisi del periodo, bisogna ripassarla, ok? I verbi in questione possono essere par exemple douter, avere dubbio, no, dubitare, sarebbe nier, negare, craindre, temere, empêcher, impedire che, no, impedire, éviter, evitare, avoir peur que, avere paura che, eccetera, insomma. Tutti quei verbi che esprimono un qualche senso negativo reggono generalmente il ne expletif. Adesso andiamo a vedere qualche esempio. Nous craignons qu'il n'ait des problèmes. Noi temiamo, nous craignons, è il verbo craindre, fortemente irregolare, della terza coniugazione, nous craignons, ecco, qu'il n'ait, che abbiano dei problemi. Noi in italiano non lo usiamo questo non in questo caso, che abbiano dei problemi. In francese invece vi chiede di metterlo perché c'è il verbo craindre, che è un verbo di dubbio nella principale. Questo è scritto aient, è il congiuntivo del verbo avoir. Sul congiuntivo c'è una lezione, diciamo, dedicata, ecco, sui vari usi e la morfologia del congiuntivo in francese. Quindi allora, nous craignons qu'il n'ait des problèmes. Poi, j'évite qu'il ne me parle. Evito che mi parli, lui. Quindi ne noi non lo usiamo qui in italiano, ebbene in francese vi chiede di metterlo col verbo éviter. Vedete? È una finta negazione in realtà, non è una vera negazione, però bisogna metterlo. Je ne veux pas l'appeler de peur qu'il ne dorme. Questo dorme è il congiuntivo di dormire, congiuntivo presente, quindi de peur que per timore di, no? Svegliare, che dorma, ecco. Quindi je ne veux pas l'appeler, non voglio chiamarlo, vedete, je ne veux pas l'appeler de peur qu'il ne dorme. Poi abbiamo qua, tu doutes qu'elle ne le lui dise. Vedete il doppio pronome qui, c'è una video anche su questo, sui doppi pronomi, e les pronoms à coupler, potete trovarlo nella playlist. Allora dicevo, tu doutes qu'elle ne le lui dise, dubiti che loro glielo dicano, ecco. Questo ne appunto noi non lo useremmo in una frase del genere, ok? In francese invece bisogna utilizzarlo perché c'è il verbo douter, dubitare, la forma affermativa, quindi è importante. Il ne expletif non si usa però se anche il verbo di timore è già alla negativa, perché altrimenti avremmo troppi ne nella frase. Quindi nous ne craignons pas, noi non temiamo que vous disiez cela, che voi diciate ciò. Sarebbe disiez ovviamente il congiuntivo di dire. Quindi nous ne craignons pas que vous disiez cela. Noi non temiamo che voi diciate ciò. E quindi vabbè, ci sono già una negativa su ne e con ne e pas con craindre, quindi metterne un altro qua, che vous ne disiez cela, suonerebbe malissimo in francese, quindi bisogna stare attenti a questa particolarità. Il ne expletif si utilizza con le locuzioni à moins que significa a meno di, a meno che, scusate, a meno che, vabbè, avant que, prima che o prima di, jusqu'à ce que, cioè fino a quando, fino a che, e anche con sans che vuol dire senza che, ma quando il verbo però è alla negativa. Quindi adesso vediamo qualche esempio. Allora, il faut lui dire cela avant qu'il ne parte. Prima che parta. Ecco, noi in italiano qui non lo metteremmo, questo ne, però in alcuni casi sì, in altri casi. Allora, quindi, prima che lui parta, allora diciamo il faut lui dire ça, bisogna dirgli ciò, ok? Avant qu'il ne parte, parte ovviamente il congiuntivo, avant que, jusqu'à ce que, à moins que e sans que reggono il congiuntivo in francese.
Quindi allora, elle ne sortira pas, qui li ho messe tutte e due, jusqu'à ce qu'elle, si legge lentamente, jusqu'à ce qu'elle, fino a che lei, appunto, n'ait terminé ses devoirs, non abbia finito i compiti. Forse qua in italiano invece lo mettiamo. Vero il non abbia? Ecco, mi sembra che suoni bene anche in italiano. Quindi, jusqu'à ce qu'elle n'ait terminé ses devoirs. Oppure, à moins qu'elle, a meno che lei non abbia. Ecco, questo invece in italiano è molto comune dirlo, no? A meno che lei non abbia terminato i compiti. A meno che lei abbia terminato i compiti. A meno che lei non abbia. Eh sì, più o meno si equivalgono. Quindi, à moins qu'elle ne, scusate, qua c'è il congiuntivo di avoir, n'ait terminé è un congiuntivo passato, subjonctif passé, e appunto è da ricordare l'uso con queste locuzioni che reggono il congiuntivo. Dicevo, il ne expletif, come potete vedere, si utilizza con queste espressioni. Oppure con son que se il verbo della principale è alla negativa, come in questo caso. Je ne lui offrirai pas mon aide sans qu'il ne me le demande. Cioè non gli offrirò il mio aiuto, vedete, mon aide è il mio aiuto, l'aide è femminile in francese, vabbè, comunque, sì, credo sia femminile, non ricordo in questo momento, scusate. Je ne lui offrirai pas, non glielo offrirò, sarebbe, no? Non gli o non le offrirò il mio aiuto, mon aide, sans qu'il ne me le demande, senza che me lo chieda. Ne qui va appunto messo perché sans que è usato con un verbo nella principale alla forma negativa. Comunque allora è molto sottile questo utilizzo, bisogna cercare più che ricordarsi la regola di farlo entrare nella mano, come si dice, cioè abituarsi a utilizzare questo ne expletif in modo corretto, ok? Dicevamo, in francese si usa il ne expletif anche nelle proposizioni comparative con l'indicativo. In italiano invece queste proposizioni reggono il congiuntivo, quindi qua è un'importante differenza quando il verbo è la forma affermativa. Allora vediamo un po'. La regola sembra molto difficile, complicata da dire, ma con gli esempi vedrete che è tutto chiaro. Ce test è plus dur que je ne le pensais. Ah, bene, allora vedete che c'è una comparazione, no? Questa verifica, questo test è più difficile, più duro di quanto, scusate, di quanto non pensassi. Ecco, in italiano qui ricorreremmo a un congiuntivo imperfetto, ok? Pensassi. In francese no. Il francese vi chiede con queste comparative di usare l'indicativo, que je ne le, opzionale potete metterlo, no? Quello lì, que je ne pensais. Così, ne pensais, ecco, è ovviamente come in italiano, perché anche noi nelle comparative mettiamo questa finta negazione di quanto non pensassi o di quanto pensassi, è la stessa cosa, sono equivalenti in italiano, si possono dire tutte e due. Ce restaurant è meilleur que je ne croyais, appunto questo ristorante è migliore di quanto non credessi. Ecco, elles agissent autrement qu'elles ne parlent, cioè agiscono diversamente da come parlano. Ok, ecco quindi qui il ne expletif è usato perché c'è la comparativa con autrement que. Quindi come ho detto poco fa, lo usiamo il ne expletif anche in italiano se vogliamo dire, no? In alcune però espressioni comparative. Noi però usiamo il congiuntivo, il francese usa l'indicativo. In men che non si dica, infatti questo non sarebbe il expletif, in francese in men che non si dica si dice en moins de temps qu'il ne faut pour le dire, cioè in meno tempo, en moins de temps qu'il ne faut, che non occorre per dirlo, sarebbe pour le dire. Oppure lei è più simpatica di quanto non credessi. Allora io posso metterlo no in italiano questo non, credessi ovviamente è un imperfetto di congiuntivo e in francese appunto abbiamo elle est plus sympa que je ne le croyais, che non credessi, che non credevo, però è bruttissimo in italiano usare l'indicativo, però ecco il ne expletif è quindi così utilizzato. Detto questo, spero di essere stato chiaro, j'espère avoir été clair et complet. Si vous avez d'autres questions ou des doutes, écrivez-moi quand vous voulez, ok? Bonne étude et bon travail à tous.